Poeta, è quella capra che arrampica l'impervio in solitaria. Lì non interroga le braci, ma sa di un sale, anzi un'acqua amica che piega remissiva la parola. Arcana o chiara, se ti bagna, divina più dell'acqua vera. Ho parlato a una capra, era sola sul prato, era legata, sazia d'erba, bagnata dalla pioggia, belava. Quello quale belato era fraterno al mio dolore. E io risposi, prima per Celia, poi perché il dolore è eterno, ha una voce e non varia. Questa voce sentiva gemere in una capra solitaria. In una capra dal viso semita, sentiva querelarsi ogni altro male, ogni altra vita. Grazie a tutti.